No, dai, no, te lo giuro Mi stavo sciudendo col phone No, ma dai, ma cazzo, me l'ero comprato apposta, lo adoro Io l'ho lasciato lì, posso aggiustarlo per la colla, vediamo se lo vrei comprare, se no te lo ricompro No, domani io lo voglio, te lo dico, domani tu vai da Cadorna e me lo ricompri Minchia da Cadorna, tanto costa? Ma poi che cazzo serve una cosa che porta i dischetti di porcellana, non potevi tenerli lì sotto il lavandino? No, non posso tenerli lì, mi è comodo lì e mi piace quello, va bene, l'ho comprato apposta, alzo il coperchio e ho il dischetto lì Ma io le mani di merda, non posso vedere le cose di porcellana che circondano il lavandino, è ovvio che prima o poi si rompono È una cazzata, vaffanculo No, te lo giuro Se me l'hai rotto veramente io non ti rivolgo più la parola e domani tu vai da Cadorna e me lo ricompri No, ti sorriso No, anzi ci vai adesso da Cadorna No, quanto costa? Non me ne frega niente Ma costa tanto? Non me ne frega niente, sei un cretino se me ne rivolgo Ma mica l'ho fatto apposta di scassarlo, no? Ti pare che io arrivo e ti spacco le cose? Te lo ricomprerò Però sei l'unica al mondo che conosco che ha un portadischetti di cotone Fatti i cazzi tuoi Grazie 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 Grazie